Allora, stiamo parlando della peggior crisi alimentare per quel che riguarda gli animali che sono quelli fondamentali per il settore agricolo, che si sia mai verificata dalla Seconda Guerra Mondiale in avanti, è stata diagnosticata. Questo problema riguarda il Veneto perché ha grossissime produzioni, ma un po' tutta Italia che è coinvolta nel medesimo problema, oppure no? Ma assolutamente sì, guardi, oggi è un problema nazionale. Domenica abbiamo delle iniziative in Sud Italia, ma si stanno facendo anche in Centro Italia, le faremo anche al Nord Italia, e quindi una situazione globale che riguardano tutte le nostre aziende a livello nazionale. Quindi per questo ci deve essere la forza di un governo forte che diano risposte chiare e concrete alle nostre aziende agricole. Avete quindi avuto rapporti, immagino a livello di altre, non solo la CIA ma con altre associazioni, sì, col governo? Ragioniamo tutti nella stessa maniera e quindi tutti siamo consapevoli del fatto che ci devono, consapevoli del fatto che ci vogliono degli interventi immediati. Però vede, sulle parole siamo tanto bravi, però poi alla fine dobbiamo la concretezza. Oggi noi la concretezza la dobbiamo vedere con degli atti concreti. Oggi questi atti non ci sono ancora, ci sono buone intenzioni da parte di tutti dicendo sì, avete ragione, ci accorgiamo che la situazione siamo in difficoltà e quindi dobbiamo intervenire, però si deve intervenire in maniera veloce, perché la semina del mais o l'alimentazione degli animali non è che con un bottone stacco l'alimentazione degli animali, lo devo dare quotidianamente, e quindi a queste aziende agricole io devo dare risposte immediate in maniera esemplare, ma subito, non devo aspettare tempi morti. Questo è il punto. E poi animali vuol dire animali da carne che rischiano, vabbè, adesso di andare al macello, ma quelli da latte soprattutto, quindi tutto il settore lattiero-caseario che viene guardi, anche le nostre aziende da latte, ne parlavamo con delle aziende di Venezia ma anche con delle aziende di Belluno. Se alcune produzioni non raggiungono lo standard normale, quindi quei 30-35 litri di latte al giorno, quella mucca è improduttiva e quindi l'azienda sta decidendo di portarla al macello, perché non è possibile utilizzare un settore come utilizzare una mucca in questo caso che diano solo problemi di economicità, e quindi ecco, le aziende stanno lavorando su questo e quindi per questo viviamo e siamo su una situazione di grande crisi, di grande difficoltà. Questo è indubbio, quindi i tempi devono essere veramente stretti e immediati, perché il rischio altrimenti, cioè cosa avete, 2 settimane in genere di autonomia per quanto riguarda l'alimentazione dei bovini? Sì, molte aziende oggi ci chiamano dicendo che i fornitori possono garantire al massimo 15-20 giorni per quanto riguarda le materie prime, e quindi dopo quei 15-20 giorni è un rischio proprio di alimentazione, quindi noi siamo molto preoccupati, il settore agricolo è fortemente preoccupato. C'è un messaggio: pandemia, Cina, poi incetta di materie prime, Cina poi mais, Cina poi tamponi, Cina, ma nessuno pensa ad un disegno globale e non si pensa di fare qualcosa. Complimenti per il tema trattato ed un applauso alla sempre splendida conduttrice, grazie. E alla fine questo fa parte del dispensieri che ci possa essere con un complotto, però diventare complottisti poi diventa anche deleterio, perché non se ne viene a capo. Sì, ma guardi, chi mette al centro le produzioni agricole mette al centro un vero problema. Oggi le politiche agricole ci siamo accorti che necessitano di questo. Abbiamo cercato a livello europeo di mantenere un livello importante dell'ambiente, e così deve essere, però dall'altra parte non ci dobbiamo dimenticare che noi siamo produttori di cibo e quindi ci deve dare la possibilità di produrre cibo. Vede, la Cina, oltre a accaparrarsi il mais, sta facendo incetta anche per quanto riguarda terreni agricoli di altri paesi, Sud America ed altro, quindi oggi la Cina sta lavorando su questo, e quindi ecco, su questo noi come Italia e come Europa dobbiamo valutare attentamente quali sono i rapporti commerciali con gli altri paesi, ma soprattutto la possibilità di essere noi i primi
produttori dei nostri prodotti e quindi avere un autoconsumo un'autonomia diventa fondamentale, certo. assolutamente, quindi divenendo anche in deroga a tutte queste normative che sono state fatte. A proposito di ambiente, un'altra questione che adesso proprio è in Consiglio regionale, in seconda commissione se non erro, è quella relativa sostanzialmente al fotovoltaico. Insomma, si sta discutendo se attuare una politica estensiva del fotovoltaico anche nelle zone, quindi in zone che potrebbero poi essere produttive, agricole, oppure più restrittiva e quindi solo in certe aree dove non ci sarebbe, qui sui capannoni, sulle case e quant'altro, ma non sui campi che possono avere una vocazione agricola. Questo in sintesi, è corretto? È perfettamente corretto, noi abbiamo fatto una grossa battaglia, noi insieme alle altre organizzazioni, perché il fotovoltaico a terra, di questo mi sembra che lei, questa è la domanda che lei mi sta facendo. Che Legambiente è favorevole a terra il fotovoltaico? Sì, beh, il fotovoltaico a terra va fatto l'alimentazione, ma va seminato. Il terreno è un terreno importante, il terreno agricolo è importante, deve essere valorizzato per il terreno agricolo. E quindi il fotovoltaico a terra, noi non siamo assolutamente d'accordo sul fotovoltaico a terra, se non sulle aree particolari come le cave, le aree dismesse e tutte quelle aree che non producono cibo e non producono agricoltura. Su tutta la parte agricola... Non ci sono alberi perché non ci sono alberi ovviamente. Su tutte le altre aree dove si produce cibo, dove si produce agricoltura, dove si producono i nostri prodotti DOP, IGP, DOC e quant'altro, beh, là non ci sono discussioni, là il fotovoltaico a terra non esiste. Il fotovoltaico deve essere una tecnica importantissima perché vediamo sempre di più che l'energia è un elemento importante, però prima andiamo sui capannoni, dopo andiamo sui parcheggi e poi vediamo sulle aree dismesse. Là è il punto in cui noi dobbiamo oggi lavorare sul fotovoltaico. E guardi, questo sul PNRR dà una risposta su questo. Sono stati stanziati 1,5 miliardi di euro per le aziende agricole, però vede con chiare quali sono i posti in cui devono essere fatto il fotovoltaico, sui tetti di capannoni, sui tetti delle stalle. Quella è la risposta concreta che noi diamo all'energia e che diamo al territorio. Il Veneto insieme con la Lombardia sono i due regioni che consumano più suolo a livello nazionale, ma lo vogliamo smettere e poi discutiamo della produzione e dell'autonomia alimentare. Beh, allora voglio dire, dobbiamo capire di cosa stiamo parlando. L'energia è un elemento importante, il fotovoltaico è importante, ci sono delle aree ben specifiche che non vengono utilizzate per l'agricoltura e là si deve fare. Un altro messaggio, sempre di più diventa determinante produrre in casa, riduciamo i costi di esercizio con agevolazioni e bonus per essere sullo stesso livello degli altri paesi da cui importiamo. Dal punto di vista delle agevolazioni e di quant'altro, voi avete chiesto anche degli interventi, no? E anche delle proroghe di alcuni provvedimenti in sede comunitaria. Beh, sì, cioè noi, come dicevo, noi abbiamo richiesto che vengano sbloccate tutte quelle aree che per normativa comunitaria oggi devono essere messe a riposo e quindi non devono essere in produzione. Sono circa 200.000 ettari a livello nazionale che per noi è importantissimo invece che questi 200.000 ettari rientrano all'interno delle produzioni del settore primario e quindi la possibilità delle produzioni. Però vede, il nostro telespettatore ha fatto una domanda importante e quindi che va valorizzato. Le piccole produzioni locali per noi sono elementi importantissimi, quindi sempre di più le nostre aziende sono a disposizione, si mettono a disposizione per la vendita dei loro prodotti, quindi ecco, in questo caso è importante anche valorizzare i prodotti nostri, delle nostre aziende agricole, ma soprattutto deve essere valorizzato anche i prodotti made in Italy, quindi i consumatori devono sempre più guardare l'etichetta nel momento in cui vanno ai supermercati, guardare dove si fa quel prodotto e soprattutto la provenienza di quel prodotto. Valorizzare il prodotto italiano vuol dire dare la possibilità alle nostre aziende agricole di percepire quel centesimo in più e dare la possibilità alle nostre aziende agricole di rimanere nel territorio e quindi la valorizzazione dei nostri prodotti. Però non si rischia che con questi aumenti energetici pazzeschi un po' il potere d'acquisto delle famiglie è quello, anzi, perché se poi vengono messi in cassa integrazione
tante persone diminuisce ancora di più. Se i prodotti di qualità del nostro territorio hanno sempre quel costo superiore, la famiglia quello ha a disposizione, non riesce a sostenere le bollette, non riesce a sostenere il consumo del carburante per poter, ha uno stipendio minore, ha delle entrate minori, diciamo, economiche, per cui deve andare su, non dico junk food, però insomma su quello che costa meno, e non è certo il nostro Made in Italy, quindi diventa un po' un boomerang. Già vediamo agriturismi che durante la settimana non riescono neanche a tenere aperto, perché la gente non ci può andare più. Sì, guardi, lei ha perfettamente ragione, però i prodotti a chilometro zero, come si dice, comunque i prodotti in cui noi riusciamo a essere più competitivi, sono i prodotti delle nostre aziende. Ma vede, anche in questo caso c'è un aumento del valore di quel prodotto nel supermercato, però ai nostri agricoltori non viene dato un centesimo in più. Ma lì e questo è il fatto, e quindi noi oggi sul problema della filiera, il governo la scorsa settimana all'interno anche in questa fase del PNRR ha individuato delle filiere importanti di intervento. Penso che sia quello gli obiettivi in cui noi oggi dobbiamo andare. Dobbiamo cercare di trovare la filiera, dare la possibilità alle nostre aziende di produrre un prodotto di qualità e che venga pagato il giusto prezzo, ma soprattutto ai consumatori che venga riconosciuto il giusto valore, e quindi un valore anche più basso rispetto a quello che oggi possono trovare nei supermercati e nella grande distribuzione, perché di questo oggi noi dobbiamo cercare di valorizzare i nostri prodotti, ma soprattutto tentare anche di ridurre quei costi dalla produzione alla vendita. Però questo discorso della filiera è abbastanza complesso e sembra che non se ne venga fuori. Torniamo a parlarne e anche di altre questioni che ci sono, perché finisse tutto qui non è finita. Tra poco, dopo la pubblicità.